buongiorno a tutti oggi ci troviamo in compagnia come al solito dei nostri amici siamo in toscana alla tenuta armaioli e stiamo facendo una battuta a faggiani e pernici e qui ci sono tutti i nostri amici vedete com'è l'accoglienza della toscana è così si mangia mattina presto il fochetto e noi vediamo quello che succede speriamo che riusci a fare qualche bravo bravo Iago bravo bravo Iago bravo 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 vai bello trovala vai Iaghi vai Glotti vai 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 grotta, vai, qua, qua, vai, vai, bravo, porta, porta, no, no, non ho sparato lì, porta, bravo, ora la spaccano guarda, chiama fullo, chiama fullo, vai, qua, qua, bravo, bravo, guarda che ammasso dei cani, bravo, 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 bra a te bravo trova dai bravo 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 un maschio mi ha trovato porta qui porta qua bravo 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 prendilo portalo qui portalo qui dai bravo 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 e dopo una bella cacciata c'è una bella mangiata abbiamo mangiato il primo che erano bei facioli con le codiche in bianco ma una squisitezza e poi la location ragazzi guardate che location questa è una vecchia stalla ma è una stalla di lusso se potete vedere stalla ma la cercate bravo bravo qua qua ai circa circa bravo bravo prendila porta qui porta qui bravo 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 eh vieni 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 bravo qua bravo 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 bra vai bravo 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 trovala trovala qua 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 trovala bravo presta porta porta qui qua porta qua bravo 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 qua lascia lascia bravo lascia lascia le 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 bravo bravo prendila andi la vai bravo, bravo, vai, vai circa vai, vai, vai trovala, vai trovala bravo, dai circa circa circa, vai circa dove sta bravo prova la bravo, prendila bravo bravo bravo, qua, porta qua a me, bravo qua lascia, lascia bravo bravo bravissimo sei bravissimo sei bravissimo la pernice si, si, si la pernice si, si, si bravo basta, basta, basta bravo, bravo, bravo vai andiamo bravo vai, vai vai bella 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 luna quanto sei buono quanto sei troia vai e se, si, si, si si, si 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 chiamala chiamala 7-8 ore la pesa è passata eccola ecco ecco alla bordo in bordo rete prima di quello sportello sta affettinato è marcane è marcane è marcane è marcane è marcane è marcane cammina sennò va più avanti è marcane tanto quella se vola muore qua eh ma fino adesso vai girando vai girando vai girando vai trova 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 eh muoio sono arrivati chiamalo chiamalo adesso adesso fallo gira purissimo ecco ma la vista pista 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 come si chiama come si chiama il cane alfa ecco qui i nostri amici con il loro ausiliare alfa vediamo che bel portamento che hanno i due cacciatori proprio da professionisti questa sente quelle a vento però ti fa piacere là a vento però ti fa piacere là da come fedina se non è alberata vado a riprendere da là alla venta sotto mi fa in alto la venta la venta è la venta è in alto non sta qua sopra sta sull'arbero Porta, porta, porta Porta, brava, porta Porta, porta, porta Porta, porta, porta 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 Guarda. Torniamo la parte della piazza. Bravo dai. Trovala. Qua. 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 Lissi. Qua. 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 Vai. Vai. Bravo. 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 bravo, bravo Lisse, bravo, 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 dai bravo, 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 bravo bravo, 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 bravo prendila prendila vai prendila vai prendila bravo bravo vai vai prendila bravo bravo vai bravo andiamo andiamo vai provala cerca vai la dai glotti prova vai cerca vai bravo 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 vai vai dove sta dove sta trovala dai trovala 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 glotti trovala trovala dai cerca bravo dai cerca bravo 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 vai bella cerca bella brava bravo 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 prendila bravo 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 vai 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 prendila prendila vai vai bravo dai cercala dove sta dove sta bravo dai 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 prendila sotto vai vai prendila vai bravo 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 dove sta dove sta trovala qua vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua bravo bravo trovala bravo porta qui bravo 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 si bravo lascia lascia bravo hai desventrata questa c'è più niente vai vai cerca fa fa come faceva il mio attento prova bravo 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 prendila bravo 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 andiamo qua si si mi manca mezza mi manca mezza però c'è sta ci domani ma è che ora hai nego anima vai Grotti, qua, circa, circa, dai, dai, è cascata all'acchia, senti, prova, dai, ember, prova, bravo, bravo, dai, vai, prendila, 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 vai Grotti, bravo, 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 così si fa, bravo che ti beleni, bravo, lascia, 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 Grazie Grazie